Un amore incontenibile, quello tra Stefano De Martino e Belen Rodriguez, che ora urlano al mondo la loro intesa ritrovata. Sul suo profilo Instagram, Belen Rodriguez ha pubblicato tre foto di Stefano De Martino, scattate durante le loro vacanze in Marocco con una dolcissima didascalia. Tu mi piaci proprio tanto, una dedica al marito che ha raccolto tantissimi like, fino a quando Stefano ha risposto a Belen, sia vita mia, in napoletano. Uno scambio di messaggi che ha mandato in tilt Instagram, tutti pazzi per la coppia più bella del web. Un amore incontenibile, tutti pazzi per la coppia più bella del web.